E noi non ti chiedeva, preferisco darci il cicchetto veterano ucchiato. La libertà c'è un po' di prez, eh, amico? La libertà c'è un po' di prez. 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 La libertà c'è un po'. La libertà c'è un po' di prez. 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 La libertà c'è un po' di prez. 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 no i zossi Grazie a tutti. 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 So... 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 Grazie a tutti. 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 Come on. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 oltre mi devo volerci Ok, ok, ok. Grazie a tutti. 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 You have done very well, young hero. It was your destiny to arrive at this hour, and I am pleased that you have not let me down. This world will thank you. It's a hard loss. che il vostro lavoro ha portato. Il vostro lavoro in questa battaglia è finita. La S.H.I.E.L.D. mi appena. Il momento di andare a casa, mio amico. Voi accettare il diritto di spendere i ultimi giorni con le loro persone. Non posso. Deve fare il suo signore e questo signore è Vollis. Ha è un signore. Non è un signore. che non sono nemmeno, mio amico. Alessandro, i miei amici e i loro仕imi sono difficili a raccontare. e non c'è più tempo Ah, l'Age unite forever undone per la fiducia di natura e le ideali e adesso prepara la shield è tempo Ay, l'ora ha venuto Valdus you know what to do ma c'è a Toshiba Oh God, l'Age un'Age What? How can this be? It is complete What are you saying? You planned this? Easily As I have already said My means and purposes are difficult to explain Valdus Your time of rule is over This age does not belong to you It never did It was meant to be mine from the very beginning This age is mine What have you done to my sword? Speak, you fool obey the command of Saramoth reborn Idiot It was I who placed that notion in your feeble brain It was I who led you to the ancient battlefield to discover the sword to begin with What are you doing? What are you doing? Saramoth reborn The very idea I will kill you with my bare hands I am Saramoth My visions do not lie You have said nothing that I did not wish you to see You are a pawn nothing more I no longer have a use for you my young hero Kill this impostor It is within your power at last It is within your power It is in your room I will not be able to You are the cause of this Die! Noi! C'è un'altra cosa che c'è? C'è un'altra cosa che c'è qui? Sneaky Double Z 這真的沒有打得好啊 Bicchiavo D&D Go! Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.